Storia virale numero 77 Puntino e il virus buono C'era una volta Puntino E c'era la stessa volta una macchia Puntino e la macchia si incontrarono Ma stettero bene a distanza Perché Puntino aveva paura di sporcarsi La macchia allora presentò a Puntino Uno spettacolo di trasformismo e di magie varie Diventò dapprima un mostro Si moltiplicò E fece un accerchiamento Puntino e la macchia diventarono amici E si abbracciarono Stretti, stretti, stretti Puntino si divertì molto Anche se si sporcò molto Allora tornò a giocare con i vecchi amici Ma non fu come al solito Iniziò l'allegro contagio Alla fine giocarono tutti insieme Felici e contenti Puntino, la macchia e gli amici Puntino, la macchia e gli amici